era lei devo andare adesso se mi lasci dovrò ucciderti questo è per te lui resta qui per tutto lo weekend perché deve vedere undine undine si era staccata una gamba ma l'ho incollata l'ho incollata molto bene hai detto che mi avresti amata per sempre e questo mi ha resa felice undine più felice di quanto sia mai stata in vita mia grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti